A posto. Ho preso una ricettina. Una? La ricettina. Buona. Sì, è un po' stile tuo. Dimmi a chi somiglia? A chi somiglia? Così? A tua ragazza? No, Ma sai che che somiglia no? a Sara Cimei. No, no. Somiglia a Jessica, una cifra. Oh. Sì. Come sta messa? De fisico. Mo non mi sono messo a guardargli il culo perché. Come? No, perché stava a kermesse, però devo dire che non è male, Scusa. Quanti anni ha? 12. No, 11 e mezzo, 12 li fa a novembre. A te capello che ho fatto a Zeni? Oddio, qua io ti sfumo meglio però. Che fumavo? Perché devo perfetto? Vedo proprio un stacco. Sì, dalla parte è un po' più aperto, però qua è un po' più chiuso. Ma Metti il lato, vedi? Qua è più chiuso, girate te là. E qua da proprio. poi ragazzi di due ormai. No, questo fra- è come il vento. Ah, fra, già lo sai. Io e le ragazze. Ma hai visto la fila di ragazze che c'ho? Cioè, guarda! Guarda, è pieno. Guarda! Fino al cancello, Sono troppe, fra. Ho dovuto rifiutare. Mi sono dovuto fermare. Gli ha dovuto dire, guarda, comunque io penso di passare all'altra sponda perché siete troppi, non riesco a gestire. Comunque, quando cerco di camminare Tu dritto, la svagata? È dritto, sì, beh? mi fa male qua. Ti fa male l'anca? Qua! È perché o il culo o poco ci manca. Funziona così. Ma guarda che maglietta poi, io, mica l'ho vista. You fucking... Ma quale fucking? La prima volta che sei dovuto andare a scopare, stiamo dovuto portare a mignotto. Massaggino devo dire a papà. Dai cinesine quelle. Massage. Va bene pure il C'è la massaggio. la pipa. Sì, sì. No, scopa non... nel senso sì, no. La pipa si cazzo. Sì, sì, infatti. Massaggio... Così, giusto per... L'esperienza. Sono d'accordo. Sì, sì. Amsterdam me l'inculata mi ho preso. 200 euro un bocchino, non lo capisco. Ne valsa la pena. No, 200 euro un bocchino non ne vale mai la pena, manco se te lo fa Belen. Gente sei in culo. Sì, come amico lo so, era. No, perché famo qua della. E poi alla fine dice, vabbè, ma se c'è. Ma andata a fanculo. Dove sei andato? Beh, io... Vabbè, la prima volta era Dai. Poi per sbaglio dall'altra ragazza. Ragazza? Con la sbarravino. Ragazzo. La prima volta è andato, gli ha fatto un pompino e basta, se n'è andato. La seconda volta ce n'è andato, gli ha fatto il pompino, se l'è scopata e poi ha detto che era un trans, aveva la patata finta. Era bionda. No, era mora. Non ci sei più riannato. Perché l'ho incontrata davanti a casa, stavo. Non ci sei più riannato dopo la volta. Non l'ho più ritrovata. Perché stava... L'hai ricercata allora? Sì. Era tanta roba. Vabbè. Vabbè, comunque sempre ragazza alla fine. Secondo me dovresti fidanzarti. Devi fare esperienza. Una volta che hai fatto esperienza, non ti fidanzi più. Ne trovo un hamburger, se no. L'hamburger a chiappa, ma porto qua. Senza passaporto un po' in Sono hamburgeria. il passaporto, mi sa. Il passaporto non c'è la carta d'identità, puoi fare il passaporto. No, ma è pure quasi scaduto. Mi sa. Infatti qua non parto mai. Lascia perdere te. Io è da luglio che sto impicciato con lei. Porco due. Tra un po' è un anno. Ma se lei non gli dico tipo dai oh, te porto a casa, lei rimane a casa mia tipo 7 giorni. Di trovare il modo di dire che se ne tornano via senza offendere. No, senza offendere, magari ne so. Dice no, non fa un giro, uscite e poi quando stai finito di scia lasci a casa sua direttamente. Ma tanto ma chi è che rimane ancora insieme tutta la vita? No. Sono cambiati i tempi. Mo stanno insieme pure se non si amano. Cioè prima stavano insieme. Cioè tipo mia madre e mio padre, no? Capace che adesso non si amano. Come prima. O non si amano proprio. Però stanno insieme. Adesso no. Adesso come cala leggermente il sentimento, via si lascia. Ma siamo cresciuti diversamente rispetto a... Ma adesso vanno in discoteca, sono contenti così, si bevono 7-8 cotte, si fanno una scopatella, sono tutti felici.
Fanno una storia su Instagram. È quello che facevo io. Ma padre rompi il cazzo. E 10. E 11. Porco 2. Ma come? Ah, io ho fatto un vedi che so. Non ti basta quanto stato rapido oggi? Ho fatto 3 viaggi, sono ancora alle 9:30. Invece il camion c'ha l'orologio indietro, vaffanculo. Sono 11. Lavoratori? Eccole va, sono arrivate. Mi faccio un coffee e me ne vado via. Amo? Va bene? Sì, ne? Lo posso? Sto lavorando. Sono gente. Buonasera. Buonasera. Prego. Sacchetta di cemento 4,25. Basta? Basta. 6,80. 6,80. 6,80. Grazie. Dove devo andare? Dietro. Dietro? Dietro. Buona giornata. Grazie. Arrivederci. E decaffeinato, no? Per decaffeinato. Super. Super caffeina. Che palle, ancora questi cazzo di bigliettini. Ma porco due, cioè, tu li hai buttati tutti quell'altri. Sì. Oh my it. Bene. Che vuol dire? Sì. Ma scritto oh my it. Adesso in testa mi alzo. Tanto me ne vado. Arrivederci. Guarda che torno veramente. Prima che cercare, qual è il problema? Non me ne viene a cercare. Secondo te non mi riesco a mettere niente da parte per partire? Vanno a dove ti pare? In Africa, in Giappone, in Australia? Probabilmente, non so, forse in Giappone no. Troppo lontano, troppo diverso. Beh, voi non c'avete mai Rimarrei avuto la più in fissa Europa. di andare in Giappone? Cioè, avete mai avuto come cosa? Per me la lista mia non è Di andarci a fare un viaggio sicuramente. No, manco quello. Non so se probabilmente ci andrei via, rimarrei magari in Europa. Io a Vivo ci andrei solo perché c'è l'idea che sto lontanissimo da qua. Perché Giappone e non America? In America non mi piace. Il Giappone mi dà che è ancora più è più lontano. Oddio, però forse tipo. No, vabbè. tipo sì, Sud America. No, ci va. Già che consigli dai 19 ore di volo. Da solo, cioè. Poi da solo. Manca a me mi porti. Cioè da solo proprio sparisci. Ma Ma perché mi deve portare lei che rompe il caso la mattina sera? perché? Scusami. Eh? State insieme, perdonami. Ma rompe il cazzo. Ho capito, ma stiamo insieme Vado in qua perché Giappone dovremmo per stare insieme là. Ma io vado in Giappone e levarmi tutti i problemi. Ah, io sono un problema. Ma sono un problema. No, dopo un anno ti sveglio. Sì, capito, cioè. No, dopo un anno, dopo 2, perché un anno che si conoscemmo già comunque. Si sveglia che sono un problema. Metti troppe pressioni addosso, troppo. Che ti devo dire? Sentite una viva insieme. Sono una pressione, sono un altro dei coglioni, so quello, so quell'altro. Adesso stiamo a fare, canniamo, sì. Ma mio Calabria insieme muore. Vabbè, mo tra un anno. Tempo ci sta. Un anno? A parte i scherzi però, ce l'ho carna. La mia idea non cambia. Ma stasera facciamo qualcosa, no? Cosa? Che ne so, andiamo a qualche locale a Torvaiani, qualcosa ci sta. Qualcosa sul mare. Stasera se non c'è bombola si cucina, solo per la bombola. La bombola. Da 15. La media. Mi c'è quella 10. Con la 10 ho finita. Quanto viene? 37. Cucini un po' di più e te... Sì. Sì. Tanto con quello che mangio io. Dai, vabbè, dai. Grazie. Grazie.
Rallenta. Rallenta. Rallenta, accostati. Ma che cazzo hai fatto? Accostati qua. Aspetta, mi fermo, aspetta, ecco, mi fermo. Ma dove cazzo sta andando? Ah sì, ma vedi un attimo. Vedi un po'. Quello sicuro si sta a sentire male. Con tutto quello che si è bevuto. Che poi Simo, cioè... non si fa sci con sti due. Cioè, tutta la sera a litigare, tutta la sera a discutere. Cioè, rovinarsi le serate con loro, io non me va. Ma vattene a fanculo, ma c'ho la freccia, coglione! Poi, non lo so, dimmi tu, però non si può fare. Guarda, l'ho trovato. Che cazzo è un cane? Che cazzo? Bella, eh? Quando cazzo hai preso? Che strada? L'ho presa. Ma porco. Ti piace? È carino, dai. La portiamo a prezzo. Ho salvata. L'hai salvata? Salvata te. Tu la salvata? Bella. Ti piace? Bella, bella. Ci sta, ci sta. Ci sta. Oh, ma sei posta pedo stai? Sono 2 giorni che non mi rispondi. Porco due, sono 2 giorni che sei sparito, cioè. Prima era play, poi la palestra, mo sto cane de merda. Cioè, sono 2 giorni che non mi stai rispondendo al telefono. Sei proprio completamente sparito, voglio capire dove cazzo stai. Sbrigati a richiamarmi, a fatti sentire. Cioè, io mi sono rotta il cazzo a sta presso a una persona che non c'ha un attimo da dedicarmi, un minuto da dedicarmi tutti i giorni, porco due sparisci. Non si sa che cazzo fai tu. Ho rotto il cazzo, visualizzi i messaggi senza manco rispondere. Cioè, sei in testa di cazzo proprio, mi hai rotto i coglioni. Sai che ti dico, mo te blocco proprio. Non te voglio più sentire, non te devi più far vedere, proprio sparisci. Devi sparire dalla vita mia. No. Porco Dio. Che hai fatto? Hai pisciato per terra? Oh. Manco questo mi capisci. Ehi, come va? Come stai? Sono passati 2 mesi dall'ultima volta che ci siamo sentiti. Sono passata al lavoro da te, ma non ci ho trovato. Non mi interessa più la relazione, andare a vivere insieme. Voglio solo sapere come stai, come vanno le cose.
Thank you.